E lasciami cagare, e lasciami sfogare, con la merda voglio stare, quando mi alzo alle osso, vieni da cacare, soffermo sul cesso, non mi muovo, non posso restare, tenuto in di spade, la gente in cucina, e io che mi capo, la merda voglio stare, la mozza di spade, defecchiamo, basta, basta, basta.